Come principessa di Temiskira, Wonder Woman ha mostrato i suoi superpoteri sin dalla più tenera età. Questo mese, Wonder Woman ha superato tutti i record della scuola per supereroi. Mi hai salvato! Mia eroina! È davvero superforte! Mi serve qualcosa per fissarla! Una fune o... Ivy! Sono pronta! Sembra a posto! Ispezione superata! Cita! Stavo per salvare io il signor Fox! Non è giusto! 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 Ti prendo! Tu tieniti! Il laggio della verità! No! Sì! Fai così! Wonder Woman ha rovinato tutto! Dovevo salvarlo io il signor Fox! Ecco perché mi hanno messo il suo zaino jet per avere un buon voto e... Un momento! Continua, Cita! Ho sabotato il test di volo di Wonder Woman e l'ho fatta inciampare così che cadesse nella fontana! Ho rovinato la sua dimostrazione di proposito e ho sostituito la sua crema per il viso col dentifricio ma senza risultati! Ecco perché la mia pelle si addimenta! Verrai messa in punizione per molto, molto tempo! Sei stata grande! Giusto! Dovrei tornare alla finale del supercostume! Non è necessario, puoi farne a meno! Ma mi sono assentata perché... Ho visto il tuo costume in azione ed è stato uno dei più eccellenti esempi di supercostume che abbia mai visto! Abbiamo evitato un disastro! E tu hai preso un A! Qualcuno ha visto dove è andato quell'ippopotamo? Oh, sì! Quella Wendy è una superottima amica! Leader, principessa, amica, Wonder Woman, eroina del mese! Scattiamo! Questa è una rapina! Grande, grande rapina! Aiuto! Giganta, mettilo giù! Una superforfante rapina banca che spasso! Ho detto di metterlo giù! D'accordo, lo hai voluto tu! Oh no! Wow! Come hai imparato a farlo? Ha ciappologia avanzata, è facoltativo! Ehi! No! Stop! No! Repulisti su Griffin Avenue! Sì! Comunque, spero che tu scelga la scuola per supereroi! Wonder Woman! Finalmente, una studentessa che tiene all'aleggiatria e all'arte del volo quanto me! No! Oh no! Che esibizione patetica! Qui finisce la mia carriera da supereroina. Troppo drammatica, non ti pare? Una giornataccia arriva per tutti. Io lo so che sei una ragazza in gamba. Grazie! Sei un'eroina sorprendentemente appiccicosa! Beh, se non altro saremo appiccicose insieme! Ho un'idea! Ti ho detto che Zeus non è qui. Vai via e lasciaci sole! Come osa la sorellina darmi degli ordini? Io sono Ares! Sorellina, pagherai caro la tua insolenza! No! La nostra casa! Hai trovato l'amuleto! Ehi, zoccone! Cosa ti passa per la testa? No! Non quello! Vai via! Oh! Mi sento in totale... armonia! Mi dispiace davvero di aver rovinato la testa. Credo che me ne andrò a casa... a meditare. Namaste, amiche. Om... Un altro pareggio. Di nuovo! Cosa? Basta con questi boomsonici! Chiudiamo questa storia una volta per tutte. Una gara in strada alla vecchia maniera. Niente superpoteri, solo cavalli e potenza. Un bidone? Direi più un'esplosione. Adesso basta con le chiacchiere! Portiamo fuori... La spazzatura! Artemis! Metti giù l'arco! Altrimenti... Mi darei una spolverata? Penso che userò te per spolverare. Ottimo lavoro! E anche altre frasi di incoraggiamento. Grazie. E grazie anche a lei, signor Parassita. Oggi ho finalmente capito quanto sia davvero importante il suo lavoro. Quei giudici hanno sbagliato! Io non commetto mai errori! Per me un errore è un'opportunità per imparare qualcosa. Per me un errore è un'opportunità per imparare qualcosa. Devi solo avere un atteggiamento positivo. Non preoccuparti dei dettagli. Ehi! Niente superpoteri! Anche tu non potresti usarli! Allora chi ha vinto? Sono io! Vi piacerebbe, l'umacone! Però è rimasta un po' di torta per festeggiare la vincitrice! Se vi sbrigate! Facciamo una gara? Facciamo una gara? No potresti? Justru! Ricordiamo!